per favore e la pizza la pizza per favore ma già io il piccolo un po' di luce un po' di luce per favore ma una, due, tre ecco così bravo l'unico fila ma madonna stai a mora per favore ma guarda un po' di luce e che cosa vuoi ah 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 ma devi lavorare ma che ganna stai a mora ah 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 e le ganna è da buona ve ne vado a dormire ma ma che fai ma sempre fa lo stesso ma sempre una, due, tre ma finisola allora ci presentiamo io sono io torno turino bravo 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 io sono angiolina bravo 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 anche io torno e tu che caramella bravo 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 allora oggi signori e signori dobbiamo presentare un spettacolo meraviglioso che c'è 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 E no, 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 no. Perché? No. Perché non mi sarà letta. Oh, non mi sarà letta, non mi sarà letta. Oggi presentiamo il fantastico spettacolo, Giulia. Cupido il Sigle. E che cos'è Cupido il Sigle? Che era venuta del Pichè. Che cosa? Come stai? Oh, certo. Devo parlare di spagnolo. Come stai? Che cosa? Oh! Sì, eraviglio. Mi passò sembruncio, sembruncio pieno, quando la diote era amico delle soffri che stavano in un palazzo. Oh! Meno eraviglioso, rodeato dai grani e dai fibrigianti a sestecoli, e del medio del salò quando una araña llena di cristalli. Che! Che! Scusa! Grazie! Come diciano, la araña di cristalli del centro del salò. La chica, la muchacha, che stanno vestito bravo, tutte legame. E stanno arrivando a una fiesta e viene. Si creen que è una hermosissima mortal con sus dos hermanas, Cunita e Cucita. È una storia tan romantica che le va a encantar, che le va a encantar. E poi se va a decorar de Cucillo. È meravigliosa. È, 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 Caramela. Che passa? Ma stai contando tutta la storia. Oh! Cuenta la storia! Ma fericela! Ma fericela! Le cuento la chica perché è un amico mio, le cuento la sigo contando. Ja, ja! Io sono... Únita. Mi Ş塨ita. Tommo la serrmana de si, che ang Gospel. Che, querida, estoy bien para el bailecino, mi amor, Ль hoff, Tommolo, MAN. Mattiesi. Ay, grazie! Nos encanta ir al baile c'è. workers che, ci che, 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 unchanged. Anni voi che strutina dei laō. Che! Vieni a qui, vieni a qui? Vieni a qui, vieni a qui! Vieni a qui, vieni a qui! Vieni a qui, vieni a qui! E' un'alegrina, è di 10 color cielo che il è il prende. Il vestito sta tranquillo? Si, sta tranquillo. Allora, che vieni! Vieni a qui! Allora, che vieni! Sì, Dovita, andiamo al bale! Vieni, chino! Allora, che vieni. Allora, che vieni! ... ... ... e qui? i qui? qui? si è una monza rocca! che è una monza rocca del povarmi! ai chica a me me gusta lo che è che cosa? che cosa? che cosa? e ora con tanto perfume? ah, è già segura che sono poco, c'è che te chaste frazzi di macchè stavate equivocata tu perfume che apagula, che aumenta sai perfettamente che io sono incapaz di fare messa retta che io sono una chica molto contenta non si fredda basta vedi parà a chi non saldrà? si unita, si unita è tan lindo il baile, no? è emozionante, allucinante e esperutante io di aca non vedo niente unita unita i bocari sono ricche ah, è giocon hai ninguno, chica non sei, nani mi sa aca bailar non si anima non se quale è il problema sono tan hermosa che assunta unita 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 che è che la gente dici che sono più linda che bene sì che la mia sabenza bellissima hermosa e importante come sono sons che adorano cosa che la mia sabenza cosa cosi è scusazione perché non ti hai da un po' Non se... Saca tu un diente Ma... Ma... Si, chi ti aparta... Esa è cada vez ma loca E che papà sta molto rompendo Si, papà sta molto rompendo Si... Si, perché... No, no pidieron mi mano No pidieron tu mano, bueno No, no lo teniamo No, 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 no. Che cosa? Che cosa? La maschera? La maschera? Eh? Che la maschera, la maschera, la maschera. Buonasera, me conosce, no? Io sono Tudillo, il atore della fantastica. Tu? Che è l'attrice, scavido, la maschera. Ah, sì, la maschera, claro. Dico il giorno, già che stavo, eh, eh, alcuno dello stere non c'entra una macchettita, un po' di pane, allo fa mangiare, tre dia, tre dia che lo mangio. Eh, eh, la angiolina è una macchetta, è scassiosa, ma, eh, finisce, ah, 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 finisce. Un desgraciado mortal. Quien te crees que es forrò robarla l'admiracion desse nob Press? E haron com un amaco, no es propose admirandote? I dejeredo adolare a mi, allo via niiedo sa del amor. Hm je, m e flowsi. Pero no sabe de lo que soy capaanni. Si no que la goldena me dusa. Quien creera convirt seize un monstruo horrible? Cupido. Nene Che ma Tu che tardas tanto quando ti chiamo? E buona mano, che passa che stava prendendo la freccia, viste? Devi che avermi mandato Nooooo tu mandato sono re largsi Contate Sordos Noi mamá, tu mandato sono re largose Elito dia years ago mi mandaste a un caño de ta Coronita lo evangelizzato Al規formation carved so $3 When, quando mi mandaste a llevarte E sacarle a lo de em helper ¿Quién tuve que entregarlo? Yo Quien es lagi comiendo? eee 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 eeeei eee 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 che si chiquito di questo si tratta una tala... una tala... Sike Sike che Sike è su nome Sike la che dice che è la 2da P... la 2da la 2da che è cosa che dice i sui mani Sike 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 Una manzana Una manzana Envenenada Sike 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 è bellissima la fleccia tra qua e... oi prima di farlo è linda